Salendo Guardi che tutto a destra sono, tutto a sinistra sono Tente, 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 gente che le tende Se alle tende mi sembra comunque c'è nessuno Sì sì sì, c'è gente, c'è gente nelle tende Dobbiamo andare in sei Ci sono due nelle tende Avanziamo, è diritto più diritto Non voglio salire Avanziamo? Potete seguire? Via Eh, guai, c'è gente nelle tende Brigida Perdete terreno Andiamo qua, eh Ma lo sai che io andrei sotto nei geni Oh, il geno è qua, il geno è stato io Io era madonna Eh, chi ne hanno sparato? No, uno dietro, guai No, abbassardo Ma tutti i morti voglio No, no, è stata, è stata Ci sono io C'è Maria Grazie Grazie Oh, coprite? Coprite Coprite, guai Coprite Ma mia Ahia Ahia Quella è morta Quella è morta Entriamo? Eh, lo so No, raga, perché siete entrati? Il gas è sempre più vicino C'è gente fuori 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 Sì, c'è gente dentro Sì, c'è gente dentro Sì, c'è gente dentro Io Barrieti Contibili minacce qui Oh Mi hanno beccato Mi hanno beccato Gas in arrivo Sì, c'è la zona sicura Eccolo Ecco Sì, bai Eh, la madonna Attacco a R o alleato Un'è a terra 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 Ecco Ma solo a me Stanno sparando Babbo, babbo È impossibile Con la maschera Non ce la faccia più È qua, biai È qua No no no! 3 protello. Vittoria! ani è un grandedisciplinaryo. way Mantisch! Vadoffini! Vadoffini, trattando il miglior finale! Mi inghiassato ma io ero mi uccida alog in attacco. Attendo non ti dimenticare. E' stato fondamentale perchè eri stato un nemico che ha guardato prima te No, ma c'è un altro che l'ho messo a terra Io stacco, vedete che vuoi giocare Paoletto Ciao Vito Io ne ho già credo Ciao Vito Io si, ma lo faccio pure Sì, l'ho già fatto Ma io, cioè, solo a me l'ho sparato Ti ho pure restato Sì, sono qui Sì Oh no, è un bel ex Oggi, avevamo qualcosa che sta venendo ferro caldo L'abbiamo appena vinto comunque